Fabriano, nelle Marche, custodisce tesori che attendono solo di essere scoperti e tra questi spicca l'imponente chiesa abbaziale di San Benedetto, che racchiude in sé secoli di storia e arte. Questa chiesa fu fondata nel 1244 da Silvestro Guzzolini, un eremita nobile osimano che volle costruire una cappella per accogliere la sua comunità in crescita e avvicinarla ai fabrianesi. Il suo aspetto attuale, con una magnificenza barocca, nasconde un passato ben più antico. L'edificio sorse infatti su una preesistente costruzione romanica. È affascinante notare come le sue fondamenta attuali poggino sulle vestigia di un antico monastero benedettino risalente al XIII secolo, un vero e proprio viaggio nel tempo che si può intuire osservandone la struttura. Oltre ai frequenti rimaneggiamenti nel corso dei secoli, l'edificio venne riconsacrato nel 1287 a San Benedetto da Norcia, mentre la cripta, realizzata nel 1586, custodisce ancora oggi le reliquie del beato Giovanni Bottegoni, uno dei primi discepoli di San Silvestro, e un raro altorilievo in pietra del 300 che lo raffigura. All'interno l'occhio viene catturato dalla splendida Gloria di San Benedetto, che adorna la cupola, un'opera del pittore di origini fabrianesi Francesco Vanni. Curiosamente, la cupola stessa, con i suoi affreschi, venne realizzata solo nella seconda metà del Seicento, aggiungendo un tocco di maestosità al già ricco interno. Un altro dettaglio che colpisce è il pregevole coro ligneo, intagliato con una precisione e una ricchezza di dettagli che lo rendono una vera e propria opera d'arte a sé stante. A lavorarci fu il maestro veneto Giovan Battista di Matteo, un talento che ha lasciato un'impronta indelebile nella chiesa. Spostandosi verso l'altare, l'attenzione ricade sul prezioso crocifisso ligneo, un pezzo di grande valore storico e artistico. Si narra che sia stato donato alla Chiesa dal vescovo di Fabriano e Matelica, che lo aveva ricevuto in dono dal Papa Paolo V. Infine, merita una menzione particolare il portale d'ingresso. Nonostante la sua semplicità, è l'unico elemento che conserva ancora l'aspetto originario romanico-gotico, un autentico frammento di storia che ci permette di connettere il passato più remoto della Chiesa con la sua attuale e sfarzosa veste barocca. Seguiteci in questo viaggio unico tra arte, storia e natura, fino in Germania. Iscrivetevi al canale per scoprire di più su questa e altre meraviglie italiane. Qual è il vostro luogo preferito nelle Marche? Scrivetelo nei commenti.